Dice vaffanculo, eh? È sempre lo stesso. Piacerebbe spendere due parole su questa canzone che veniamo presentando ora, perché è una canzone così importante. Ken Sarriva era un eroe dei nostri tempi, lo impiccarono una notte il 5 novembre del 1995, a tradimento, lui e anche i suoi 8 collaboratori cooperanti. Ken Sarriva ha una figura biografica, scusatemi, vi spiego, ci impiego un minuto, ci impiego 30 secondi, ci impiego un attimo. Ken Sarriva è una figura biografica molto vicina a noi, che nel primo mondo viviamo. Ma sto per la figa, non lo vediamo! Allora, Ken Sarriva è molto vicino a noi che viviamo nel primo mondo, ma perché fu non soltanto un poeta, fu anche un drammaturgo, un apprezzatissimo narratore, fu un autore per la televisione, sua è la più celebre di sempre, sitcom africana, fu un educatore dell'infanzia, fu anche un politico, fu ministro prima del regime militare di Abbas, comunque lì si sono successivi i regimi politici e militari che fossero praticamente ogni anno. Un più o meno quel che avviene in Italia con una scadenza un po' più rapida. Fu alla fine ancora un imprenditore, persino un imprenditore di successo, un imprenditore che aveva una catena di negozi, insomma, era così amato lui in Nigeria e nel mondo. Non ho chiacchiere? Che no, qui non si sta facendo chiacchiere. Vi sto parlando di un poeta. Vi sto chiacchiere. Tu sei una chiacchiera. Tu chiacchieri. Bene, c'è qualche altra chiacchiera che vuole parlare. No, no, non è una chiacchiera. Che sono riguardo, noi dei nostri tempi mi hanno impiccato. Prima viene Ken Sarriva, poi vengo io, poi vieni tu, ok? Facciamo così? Ken Sarriva alla fine della sua vita fu un attivista politico. Non chiedeva nient'altro che uno straccio di rispetto per l'ambiente, uno straccio di rispetto per la vita di uomini e donne, 30 milioni di persone che abitano al delta del Niger. Questa canzone si intitola A Sangue Freddo. Thank you.
per un eroe dei nostri tempi, vai, anche là in fondo, dai, unanime, un applauso per il poeta che sta arrivando. La poesia ci salverà, la poesia ci salverà, altro che.